il nostro halloween baci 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 vabbè vabbè basta è finita la festa e tuttù vabbè anche se è finita non ci dimentiamo un po' si baci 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 e ci tocca ripulire tutto come quella sera no capito dovete contare qualche avviso e poi mettere a posto tutto no ripuliamo tutto poi oggi non abbiamo neanche pulito sto coso eh è certo almeno un video ricordo però sto pensando che domani dobbiamo ripulire certo c'è un'altra festa domani si